Teodattico, nonna? C'è il papagallo? Che fa verso? Teodattico, non fare verso mai più! È chiaro? Sì, sono stato chiaro, va bene! Aspettami, teodattico! C'è adesso il papagallo che fa un verso alla bocca! Adesso fare un verso! Teodattico, non fare un buon verso! Addio! Sì, giochiamo! Papagallo, andiamo a Mazzogna! Certo! Si vola! Ciao, teodattico! Ciao, papagallo! Ciao, teodattico! Ciao, papagallo! Sì! Sì, non... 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 Non farlo... Non farlo di... Fare un verso il papagallo! Sei un po'... Sei un po' birichino... Birichino teodattico! Sì! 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 Sì!